Pareggio a reti inviolate tra Gela e San Cataldese nel teso derby della quattordicesima giornata di Serie D. Un punto che accontenta maggiormente la squadra ospite ma tutto sommato anche i padroni di casa che alla fine acciuffano ugualmente il secondo posto in classifica in condominio con la Cavese sconfitta malamente dal Roccella. 0-0 alla fine dei 90 e più minuti di gioco anche se il Gela avrebbe meritato qualcosa in più se non si fosse trovato di fronte un super dolenti. Per l'estremo difensore Verde Malanto una giornata davvero protagonista grazie ai suoi prodigiosi interventi sugli attacchi di un Gela che ha provato sino alla fine a vincere la partita ed a acciuffare il suo quinto sigillo di fila. Un derby non bellissimo soprattutto nella prima frazione di gioco, un po' meglio nella ripresa quando i padroni di casa hanno provato a mettere giù il pedale sull'acceleratore sfiorando a più riprese il gol. Match che si è subito aperto con il Gela che ci prova dopo 4 minuti con Bruno ma la sua conclusione è alta sulla traversa. Alla settimo Bonanno tenta la botta dalla distanza ma il suo tiro è debole. Dopo un minuto combinazione Bonanno-Montalbano con quest'ultimo che tenta il gol dell'ex Madolenti dice di no. Alla diciassettesimo il capitano Bonaffini accusa una fitta al flessore ed è costretto ad abbassare il suo raggio di azione stringendo i denti sino alla fine del primo tempo quando verrà sostituito da Brugaletta. Al venticinquesimo occasione per gli ospiti con Carioto che si beve un paio di giocatori biancazzurri ma la sua conclusione è debole. Al ventisettesimo Kidichimo per il Gela prova a sbloccare il risultato ma il sottito dalla distanza è deviato in angolo da Dolenti. La San Cataldese si difende con ordine e con i denti e lascia pochi spazi agli avversari. Il Gela è costretto così a provarci dalla lunga distanza come Campanaro al trentesimo tenta il siruro da distanza siderale che termina fuori. Quasi allo scadere del primo tempo ancora un'occasione per gli ospiti con Bello che di forza si incunia in aria e prova la botta con Saitta determinante. Nella ripresa come detto fuori Bonaffini con Evola che torna nel suo ruolo naturale di centrocampista. Infantino mette dentro anche Kosovan al posto di Nassi e la manovra gelese si fa più pericolosa. Al decimo Buonanno ha sui piedi la palla dell'1-0, un rigore in movimento che il giovane attaccante valedimitano spreca calciando forse troppo debolmente con Dolenti che interviene in tuffo. Occasione sprecata è Gela che si morde le mani. Poco dopo Kosovan tenta senza successo la deviazione aerea. Al sedicesimo Montalbano trova ancora Dolenti sulla sua strada. Alla trentottesimo un'altra occasione d'oro per i padroni di casa con Campanaro che prova la conclusione di testa ma Dolenti si oppone con tutto il corpo. E' un assalto alla porta della San Cataldese con Gambuzza che al quarantasettesimo chiude la gara con una girata di testa che termina alta sulla traversa. Così dopo cinque minuti di recupero l'arbitro Michele Cinque di Pistoia decreta la fine delle osterità tra le due squadre e la fine di un derby tutt'altro che spettacolare ma corretto e con tanto spettacolo soprattutto sugli spalti.